Mila, vieni a dare i bacetti! I bacetti, tutti i bacetti, i bacetti che dà la miletta! E tutti i bacetti, tutti i bacetti! No, sul divano, no no no, no no no, c'è Monella allora! Prendi il tuo giochino, no, quello è il mio stivale! Prendi il tuo giochino, Mila! Miletta, dove è il tuo giochino? Fai un sorrisetto, fai un sorrisetto con i bacetti! Madonna che carina! Madonna che carina! Che carina! E mi mordi il piede, mi mordi il piede!